Colpito da ictus ischemico, Wolfgang Rieke è stato rimesso in libertà. Il camionista tedesco di 63 anni, il 30 novembre del 2022 a Montebello Vicentino, travolse e uccise il campione veneto di ciclismo Davide Rebellin. Si era sentito male la sera del 23 maggio, immediatamente il ricovero in ospedale al Cafoncello di Treviso. Il tribunale ha dunque revocato la misura degli arresti domiciliari a Wolfgang Rieke per la serietà delle sue condizioni fisiche e per l'attuale evoluzione della malattia che richiede un'assistenza continuativa. Di conseguenza, secondo il giudice, le esigenze di cura dell'imputato appaiono incompatibili con il permanere delle limitazioni collegate all'esecuzione della misura cautelare in atto. La misura cautelare è stata revocata principalmente, anzi essenzialmente per le condizioni di salute attuali del signor Rieke, che si trova ancora ricoverato all'ospedale di Treviso al momento, quindi le sue condizioni sono estremamente gravi e tale appunto da ritenere che non siano compatibili con gli arresti domiciliari. Il 27 maggio scorso, dopo aver preso atto del malore di Wolfgang Rieke, l'udienza dibattimentale è stata rinviata per legittimo impedimento al prossimo 24 giugno. Il camionista dunque potrà tornare a casa dai suoi parenti in Germania.